Quando si vuole fare un omaggio a un grande artista, riproponendo le sue canzoni, il rischio concreto è di fare una brutta figura. Così però non è stato per Ron, che nel festival d'autunno di Catanzaro ha portato in scena l'ultima tappa del tour Lucio, dedicato chiaramente a Dalla. Ma non è stato solo un concerto, ma un vero e proprio spettacolo con musica, giochi di luce e la voce di Dalla, che spesso ha fatto capolino nel teatro Politeama. A far rivivere alcune sue canzoni ci ha pensato Ron, che ha anche allineato la sua figura in maniera decisamente umana. Lucio Dalla era un grande artista, un poeta, un musicista, geniale. Anche se non sapeva una nota di musica, no no, non importava Lucio, perché riusciva a rapire l'attenzione di chiunque lo stesse ad ascoltare. Lucio amava la vita, amava la gente. Per esempio, poteva avere un appuntamento importante con Agnelli, come fermarsi con un marbone sotto i portici a parlare per a Bologna. Davvero. Ad arricchire lo spettacolo poi anche stracci di interviste a grandi personaggi che lo hanno conosciuto, come Gino Paoli, Piero degli Esposti, Vincenzo Salemme, Renzo Arbore, Pupi Avati e Francesco De Gregori. E poi ancora musica e tante citazioni, che hanno fatto rivivere al pubblico catanzarese Lucio Dalla le sue canzoni, ma anche la sua Bologna. Grazie.